L'inverno però è la stagione ideale per il surf, in particolare in Sardegna. Sulle coste di tutta l'isola arrivano decine di appassionati da tutta Italia, ma anche dall'estero, come il francese Thomas Traversa, numero 4 al mondo di windsurf. A Fontana Mega, vicino Cabras, vedete le immagini arrivano proprio da lì. Abbiamo intervistato Enrico Giordano, nato a Castellammare di Stabia, ingegnere, ha scelto di vivere a Cabras per coltivare la sua passione per il kitesurf. Tra novembre e dicembre ha partecipato al campionato professionistico di kitesurf tra le onde alle Hawaii e dopo essere stato selezionato tra i migliori 24 al mondo ha concluso al 9° posto pari merito. Sentiamo la sua intervista. La cosa positiva è stata poter far parte di quel circuito, ecco. E questo è stato possibile grazie agli allenamenti che ho fatto qui in Sardegna e posso anche tranquillamente paragonare la Sardegna alle Hawaii, nel senso che comunque c'è possibilità di allenarsi e riuscire a competere con avversari che ovviamente sono distribuiti in tutto il mondo. D'inverno sono le mareggiate migliori, certo il clima non è di più favorevole, però comunque con una muta che ti protegge dal freddo riesci a stare bene e ci sono ovviamente le mareggiate più importanti e molte persone da tutta Europa, non solo dalla Sardegna, anche dall'Italia, vengono proprio per le mareggiate.